Da che cazzo di parte dovremmo andare? Vedi là Oh mio Dio Oddio Ma non è No, è un super mutante Prendilo, ti prego No Sì, una cipola Hai già fatto testamento? Ci stavo pensando Aglia Eh, pensaci Molto bastardo Ah, fottuto Maledetto Ah, fottuto Sì Adoro me stesso Non è il ripeto Ancora? So io Granata Sì, di ciao al mio amico Sì No, non so mai vissuto Maledetto Qui ci vuole Ci vuole Di fatto Una pistola cinese No Sì Ti adoro Uh, carne di scarafaggio radioattivo Odio la pistola cinese Non so perché l'ho usata È un disonore Guarda che poi Splendida fattura Oh sì Stile cinese Oh mio Dio No, con questa non ci riuscirò mai Riprendiamo il fucile Eccolo Scanna scanna La patata La patata La patata Che diavolo Attenziare Dove cacchio è andato È di qua Oh Cristo Nascosto Bene E adesso Non lo so Porca droga Porca zozza Ma non ce ne saranno di qua, vero? Vero? Non lo so Domanda da Milio Diero Ci saranno altri super mutanti? Hai perso? No No Mi debilita Debilita Vedere Oh Ci siamo quasi Lo sento Guarda Il monumento dedicato a Rocco si freddi Il monumento dedicato a Rocco si freddi Si è conosciuto anche con Rocco si freddi Ma E avevamo direttamente qua, abbiamo fatto tutto il giro Ma porca Ma porca Andiamo al negozio dove vendono Organi mutilati Guarda No C'è un testito in più se hai palovito Che cazzo c'è il padre che è stato qui per tutta questa terra? A quante pare si Con i super mutanti? Si E che è se non sti spari? Probabilmente da quella parte Ah ecco vedi Perchè pericolo Io non c'entro E stai fermo un attimo maledetto bestione Scusi Ma stai fermo Non ti ha scoperto E vai Si Ora ti ha scoperto Non ti ha scoperto Adoro I super mutanti E dai cazzo vai Ma porca Capito Dai ciao ciao Missione suicida Oh è la tua scoperta Ma baffanculo Staioletta Ma Un cazzo niente? Staioletta Dai Si Però quando ammazzi uno si sente il suono della Stima Ora incontriamo un altro C'è altri del Puotarsi Allora abbiamo due fucili Ripariamo No Non si può E vabbè E questo? Do Non abbiamo scienza Ah c'è una tolretta Che figo Che panna Ah si sta occupando di quello Che? Oddio Oddio Mi sa che è successo il contrario Dov'è? Dove sei? Non lo riesce Ma baffanculo E ce ne sono anche te Ma che Grandissimo stronzo Mori Oh Oh E quello dove sta andando? Ehi ragazzo Dove vai? Vabbè fa niente E quello? Ciao amico Oddio una granata Si Oddio la granata sta per esplodere Ah no Per fortuna non è inescazione No Hai preso Da che cazzo di parte? Ah eccomi Rotonda del Jefferson Che palle del Jefferson Eccoci Perché? Si addosso Fai cacare amico Te lo dico sinceramente Ho capito cosa ci vuole in questi momenti Un fucilone? No Giocalo Ha comprovata Ci sono armi decenti in questo schifo di gioco Si ma è lui che non li sa usare Mi ha preso Oh si? L'ho preso adesso Carne di atto Maledetti archito Ricopre un po' la vita Momo Oh mio dio E' questo? Centauro Non sta cercando noi Non sta cercando noi Calma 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 Un bel cucciolino Oddio che schifo Oh che schifo Che cos'è che dovevo leggere? Il diario Ah Giusto Ma non è allì con memoria Di padre Chi è il padre? So solo che si trova a ovest di un posto chiamato Evergreen Mills In un garage Non posso perdere le sue tracce Ci siamo vicini Ma questa è la tradizione C'è stato prezzo L'eternità di Cristo Sembra un ricordo di Prototype Sembra uno Può aiutarci a trovare i lezzi accati Ora Allora Spiega Si spiego In pratica Il padre Sta in questo garage Che non era in commemorio No Quindi dobbiamo di nuovo catacultarci da un'altra parte Ma porca troia Esatto E quindi finisce qua questo gameplay della EA Sports di Fallout 3 Quindi un ciao da Vale93ba E un ciao da prossimo Ciao